La situazione internazionale preoccupa molto. La guerra in Iran preoccupa molto anche il nostro paese, anche se, evidenzia il senatore veneziano di Fratelli d'Italia Speranzon, ha un ruolo marginale. L'Italia è una potenza regionale, quindi non è un attore protagonista nella scena mondiale che può determinare l'inizio o la fine dei conflitti. Quello che può fare l'Italia, insieme all'Europa, che anch'essa purtroppo è un attore marginale in questa fase della storia nella quale pare che tornino a esserci le superpotenze, quelle che hanno le armi, quelle che hanno gli arsenali nucleari, a determinare poi le scelte e i destini. Quello che possiamo fare è un'opera di moral suasion, di continua convincimento rispetto al fatto che la guerra non è mai la soluzione migliore per mettere in condizione i popoli di avere benessere e prosperità. Il timore è soprattutto quello di una speculazione. Il rischio che ci possano essere anche speculazioni sui prezzi alla pompa, per esempio della benzina. In questi giorni ho notato che c'è un aumento dei prezzi ingiustificato perché anche quello che sta succedendo, le ricadute dovrebbero vedersi fra 2 mesi, non si dovrebbero vedere adesso, per cui vuol dire che qualcuno nella catena della distribuzione evidentemente sta speculando e quindi su questo il governo deve vigilare e deve mettere in atto ovviamente tutte le misure e contromisure utili. Per Speranzon la posizione dell'Italia nei confronti degli Stati Uniti è indiscussa. Gli Stati Uniti d'America sono un alleato strategico fondamentale per l'Italia, così come per il resto dell'Europa e dell'Occidente. L'Italia ha un rapporto privilegiato con gli Stati Uniti, rappresenta anche per le nostre imprese, per noi che siamo la quarta potenza esportatrice a livello globale, il mercato più importante, e quindi va da sé che per noi gli Stati Uniti sono importanti a prescindere dal fatto che siano guidati da Biden o siano guidati da Trump. Noi siamo amici degli Stati Uniti a prescindere che abbiano alla propria guida un presidente democratico o repubblicano.